Ciao, oggi voglio parlarvi di arte, di politica e di mostri e anche di quella strana categoria di persone che un tempo avremmo chiamato intellettuali senza nessuna derisione. Ma prima di iniziare concedetemi un piccolo omaggio a me stesso e anche a voi. Con questo video, scritto e registrato come vedete in viaggio, festeggio anche il traguardo dei 10.000 iscritti al mio canale YouTube. È ovviamente una soglia meramente psicologica, ma che mi fa credere che il mio progetto di comunicazione, sempre se sopravvivo alla guida di mia moglie, oramai sempre più incentrato su Substack e su YouTube, abbia qualche speranza di crescere e di consolidarsi ulteriormente. Raggiungere questo numero parlando di filosofia, di scienza, di etica e di visioni pericolose non era, per quanto mi riguarda, affatto scontato, soprattutto perché sono molti quelli che lo fanno, spesso anche in modo più accattivante di come io sono in grado di fare, e nonostante il mio stile è un po' scostante, dato che non sono incline né a concedere troppo alla semplicità, né sono molto bravo a nascondere il mio punto di vista personale su ogni tema che trattiamo su questi canali. Questa crescita significa che là fuori esiste una comunità reale per i temi che mi interessano e che mi preme comunicare, e dunque di questo non posso che ringraziare di cuore i miei iscritti che danno corpo e senso al mio lavoro. Grazie a tutti voi davvero. Dato che, come dicevo, sono in viaggio, oggi niente sigla, ma comunque, per continuare a sostenere il mio progetto, mi auguro che sarete così generosi da iscrivervi e mettere like. Eccoci, proseguiamo. Voglio quindi parlarvi di un vuoto, del vuoto visionario e artistico che avvolge la nostra epoca di fronte al ritorno di ogni possibile genere di autoritarismo e di egoismo. La chiave che ho deciso di usare per esplorare questa assenza ci richiede di fare un passo indietro e guardare a uno dei più grandi esploratori della paranoia, della frammentazione dell'io e del collasso ontologico del Novecento, Philip K. Dick. Per Dick, il grande uomo nero era Richard Nixon. Nixon non era un politico, né semplicemente un essere umano malvagio, ma qualcosa di molto più profondo e oscuro. Era il male incarnato nella sua epoca, il guardiano, il demiurgo della prigione di ferro nero. Si tratta della visione onirica, anche un po' demenziale e terrificante, nel pieno stile del tardo PKD, di un oppressivo impero romano mai caduto, nell'idea che la vera storia si fosse fermata al I secolo d.C. e che i 2000 anni successivi sarebbero solo un sofisticato ologramma spazio-temporale, una realtà simulata imposta all'umanità per tenerla sottomessa, alienata e spiritualmente cieca. Questa struttura di controllo oppressiva, invisibile e spietata, era appunto la prigione di ferro nero, la Black Iron Prison, che si manifesterebbe ciclicamente nella storia umana per schiacciare lo spirito degli uomini. Per Dick, figure come Richard Nixon e in generale l'apparato repressivo e di sorveglianza dello Stato moderno non erano semplici avversari politici, ma vere e proprie incarnazioni e manifestazioni terrene di questo impero eterno, il cui scopo è dominare la percezione della realtà per schiacciare il libero arbitrio e l'anima degli uomini. Nixon rappresentava l'entropia morale, la fine dell'ideale democratico americano e l'inizio di una tirannia subdola capace di insinuarsi non solo nei gangli delle istituzioni governative, ma nella percezione stessa della realtà da parte dei cittadini. Non so se questo vi ricorda qualcosa. La battaglia ideologica e culturale che Dick intraprese contro il nixonismo non fu banalmente politica, ma fu combattuta su un terreno infinitamente più insidioso e radicale, quello della visione e della definizione della realtà. Il crap artist, l'artista delle cianfrusaglie, l'artista di merda, colui che scava deliberatamente nella spazzatura della realtà consumistica, tra rottami, pubblicità ingannevoli e vite marginali,
per trovarne il senso nascosto e terrificante, descrisse il collasso scivolando egli stesso dentro la dittatura per esplorarne ogni possibile declinazione psicologica. Per quanto io mi possa dire distante dalla visione misticheggiante e storicista del Philip Dick dell'epopea di Wallis, ultima sua opera, non posso non ammirare il modo visionario in cui Dick ci ha mostrato pienamente il peso del tallone di ferro sul collo dei popoli. Ci ha mostrato l'orrore più intimo e quotidiano di una società deprivata e depressa, svuotata dall'interno, ridotta a un aggregato di individui paranoici, isolati e traditi persino dai propri sensi, senza più valori solidi da difendere. Un mondo in cui l'autoritarismo vince non perché possiede i manganelli e la polizia segreta, ma perché ha distrutto alla radice la fiducia nella verità oggettiva e nel legame umano, sostituendola con un delirio manipolabile a piacimento dal potere. E questo scenario non ci riporta appunto all'oggi? Pensiamoci un attimo, con la dovuta onestà intellettuale, di fronte al nuovo autoritarismo americano incarnato da Trump, di fronte a un potere che gioca apertamente con la post-verità, che sfrutta la polarizzazione estrema come strumento di governo e che teorizza lo smantellamento sistematico delle garanzie democratiche, dove sono i nuovi e visionari Dick della contemporaneità? Si sta profilando una simile opposizione disperata ma lucida da parte di scrittori, artisti e intellettuali contemporanei? La risposta, temo, è, almeno per il momento, desolante e ci parla di un fallimento collettivo. E questo non riguarda ovviamente solo il popolo americano, ma riguarda tutto un mondo sommerso nel pattume ideologico delle religioni, del razzismo e dell'egoismo di ogni genere. Particolarmente riguarda l'unico residuo baluardo del desiderio, per quanto sempre più flebile e assonnato, di libertà e democrazia, ovverosia la povera Europa. Oggi siamo circondati da un ceto intellettuale che per la stragrande maggioranza ha barattato la vertigine della visione con la comoda e conformistica morale da social network. La reazione al nuovo autoritarismo è spesso rumorosissima, onnipresente nei feed, gonfia di facile ironia di fronte al ridicolo della stupidità del potere, ma drammaticamente vuota di significato. Ci troviamo di fronte alla disarmante banalità di un pensiero antagonista che è sottilmente servo di quei poteri violenti che finge di combattere, ma è in definitiva profondamente imbelle. È un'opposizione da salotto e da tastiera fatta di indignazione a comando, di un conformismo asfissiante spacciato audacemente per ribellione. È il trionfo di quello che abbiamo definito pacifintismo, un'ideologia etica prima ancora che politica che si riempie la bocca di pace mentre chiude entrambi gli occhi davanti alla violenza, quando questa proviene dalla parte considerata giusta o quando si oppone al nostro stesso modello occidentale. Questi intellettuali producono slogan che non disturbano mai davvero il manovratore, perché si nutrono delle stesse metriche di attenzione che alimentano il potere che criticano. È un'arte, se così vogliamo ancora chiamarla, priva di rischio ontologico, un'arte addomesticata che si accontenta di rassicurare la propria bolla di riferimento, di raccogliere consensi facili, invece di canarsi nell'abisso in cui stiamo precipitando per raccontarcene la forma esatta. Ma è proprio qui, in questo punto di rottura, che dobbiamo reagire. Dobbiamo riscoprire l'arte intesa nella sua duplice potentissima natura, da un lato come forma altamente speculativa, capace di immaginare futuri alternativi e di destrutturare un presente che ci viene venduto come ineluttabile, dall'altro come atto politico vero e proprio, un atto visceralmente insoffrente al conformismo, alle piccole verità e alla miseria intellettuale di chi odia la complessità della libertà, preferendo le risposte semplici della tirannia.
L'arte è stata spesso nella storia umana uno strumento di critica esplicita, un manifesto, ma ancor più spesso, e con esiti ben più radicali e duraturi, è stata una sottile, inesorabile arma di aggressione alla narrazione di tutti i tipi di pensiero unico, fossero essi dettati dal conformismo ovattato o da una propaganda e una repressione di regime. Combattere contro queste diverse ma convergenti aberrazioni della libertà umana è lo scopo ultimo di ogni Rovivecchi dell'arte. È la missione di ogni cercatore di tesori sepolti nella spazzatura di una società pigra e vigliacca, una società che si ritrae di fronte al rischio, disposta alla strenua difesa del vantaggio personale e della sicurezza, anche a costa della propria libertà. Siamo al centro di una spietata guerra cognitiva, portata avanti senza sosta e con investimenti miliardari da governi autoritari e multinazionali tecnologiche che mirano a plasmare, recintare e controllare la nostra infosfera. Quell'infosfera che è l'ambiente in cui la nostra consapevolezza prende forma e che, se ne perdiamo il controllo, perdiamo il governo della nostra stessa anima. In questo scenario l'arte visionaria è forse l'unico vero strumento di guerriglia asimmetrica che ci resta per opporci a questa manipolazione di massa. Un'opera d'arte radicale è un glitch nel sistema, è un'anomalia che l'algoritmo non riesce a correggere e che costringe la mente a risvegliarsi dal torpore. Un mondo senza un'arte critica, un mondo privo di intellettuali capaci di rifuggire il servilismo dei like per abbracciare una prospettiva profondamente visionaria e solitaria, un mondo che scivola inevitabilmente nella dittatura. Senza una narrazione che sappia smascherare l'assurdità, la tossicità e la brutalità del potere, inventando forme nuove e linguaggi inauditi, ci ritroviamo esattamente incastrati in quella società depressa, paranoica e deprivata che Dick aveva profetizzato mezzo secolo fa. Il sonno della ragione sta di nuovo creando mostri nella nostra epoca, mostri tangibili, benché ridicoli, che si nutrono di pura violenza e di prevaricazione da un lato e della nostra stessa pigrizia e codardia intellettuale dall'altro. Non possiamo illuderci di sconfiggere questa deriva globale con un antagonismo di maniera che strilla contro le democrazie imperfette, ma si volta pudicamente dall'altra parte quando i tiranni globali, teocrati, dittatori o oligarchi della tecnologia, annientano pian piano il vero dissenso, la ribellione sul piano cognitivo. La mia tesi, e la sfida che credo noi tutti dovremmo raccogliere, è che dobbiamo imprimere un impulso nuovo, selvaggio, scorretto e intrinsecamente visionario all'arte e al pensiero. Abbiamo un disperato bisogno di un'arte priva di banalità, che sfidi di nuovo la saggezza convenzionale e il senso comune. Dobbiamo tornare a essere dei crap artist, capaci di guardare in faccia il male incarnato della nostra epoca, dissezionandone le derive e senza fare sconti a nessuno e soprattutto senza cedere a banali moralismi. Solo un'immaginazione radicale, capace di svelare l'inganno profondo del reale, di ricostruire faticosamente un orizzonte di senso, di responsabilità e di libertà, può salvarci dal impero di Philip Dick. Perché se ci limitiamo a fare la parte dell'antagonista imbelle e compiacente, il tallone di ferro è già qui. E peggio che schiacciarci, sta plasmando i nostri pensieri senza che siamo capaci di divenirne consapevoli. Arrivato a questa conclusione, però, sento il bisogno di farvi un'ultima sincera confessione, una confessione da artista di merda. In tutto questo video ho usato insistentemente la parola arte come termine ombrello, ma in realtà, e so benissimo di peccare di un'estrema viscerale parzialità, io la chiamerei semplicemente letteratura. Sono infatti profondamente convinto che nessuna forma espressiva dell'uomo possa realmente rivaleggiare in potenza analitica, durata ed eversione con la parola scritta e in definitiva con la prosa. La letteratura esige lentezza, richiede l'attivazione di quei pensieri lenti
della nostra razionalità, che sono l'unico vero antidoto alla velocità compulsiva e intuitiva, all'appello ai nostri più bassi istinti, su cui fanno leva la propaganda e il conformismo. La pagina scritta ci costringe a fermarci, a riflettere, a costruire mondi concettuali che sfuggano all'immediatezza dell'immagine. Certo, mi rendo conto che si tratta di una prospettiva personalissima, un bias di chi ama follemente i libri e che è stato anche, lo ammetto, profondamente amareggiato dal suo antico periplo attraverso il mondo palustre dell'arte contemporanea. E in definitiva non posso non confessare che questa mia granitica certezza vacilla immediatamente e si frantuma quando mi trovo a pensare a opere clamorose e politiche nel senso più alto, come l'impietoso ritratto della guerra di Guernica o la furia iconoclasta della Sagra della Primavera o lo sberleffo della Fontana di Duchamp. Opere capaci anche loro di fermare il tempo in un singolo istante di assoluta chiarezza e gettare un piccolo masso nel flusso altrimenti uniforme del pensiero comune. E in definitiva, comunque sia, al di là del mezzo espressivo che sentiamo più fortemente legato ai nostri sensi e alla nostra natura, il punto centrale del mio ragionamento rimane intatto e ineludibile. L'arte è l'espressione più alta e faticosa delle nostre idee, dei nostri sentimenti e dei nostri proclami, depurata per quanto ci è possibile, per quanto ce lo consentono il nostro talento e la nostra intelligenza e anche il nostro coraggio, dalla banalità asfissiante del pensiero comune. Bene, è stato un pippone senza fine, sono ancora vivo e non abbiamo fatto incidenti. Fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti. Abbiamo ancora gli strumenti e la lucidità per immaginare un futuro diverso, per scrivere nuove grammatiche del conflitto, o siamo già inesorabilmente diventati le comparse rassegnate di un romanzo distopico di second'ordine? Nixon non finì in prigione perché fu salvato dalla grazia del suo successore. Che ne sarà dell'imperatore degli imbecilli Donald Trump? Staremo a vedere. E intanto, da un'epoca di venti di guerra e di incertezza, io vi saluto e vi ringrazio nuovamente per l'attenzione che dedicate alle mie parole. Vi ricordo di lasciare like, iscrivervi, commentare soprattutto, e intanto io vi saluto. Alla prossima, ciao!